Possa la luce di Apollo, condurti alla tua famiglia. Devo riferire a Erodoto quello che la Pizia mi ha detto della Senta. Forse avrà qualche idea. Allora? Che ti ha detto la Pizia? La Setta di Cosmos mi cerca, ma ho intenzione di trovarli prima io. Dice che si trovano in una stanza segreta sotto il Tempio di Apollo. Allora è tutto vero. Se la Setta ha fatto una cosa, è stato ingannare questo vecchio. Non puoi entrare senza maschera e mantello. È così che i membri della Setta si riconoscono. Il Tempio di Apollo è vicino alla Grotta di Gaia. È facile da trovare. Ma una maschera e un mantello della Setta, come farai a trovarli? La Pizia mi ha dato un indizio utile. Quando sarò pronto, ti raggiungerò al Tempio. Ora vado a uccidere quel bugiardo bastardo di El Penore. Solo andiamo! Su, andiamo! Dai! Su, andiamo! Su, andiamo! Eccolo! Nascosto in bella vista. Nascosto in bella vista. Nascosto in bella vista. Grazie Qui attorno l'allerta è massima Grazie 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 a tutti. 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 Perché non mi sorprende? El Penore! Codardo! El Penore sapeva che l'avrei cercato. Ha usato quell'impostore per attirarmi in trappola. Il tuo piano è fallito, El Penore. Presto, raggiungerai il tuo amico. Diamo un'occhiata. Un'occhiata, un'occhiata. Un'occhiata, un'occhiata, un'occhiata. Un'occhiata, un'occhiata. Un'occhiata, un'occhiata, un'occhiata. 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 Un'occhiata. Un'occhiata, un'occhiata. Un'occhiata, un'occhiata. Un'occhiata, un'occhiata. Qualcuno ce ne raccona! Qu'est-ce que tu ne raccona! Hum? Ah! Se ti avvicinerai ancora, farai meglio a restare dove sei! Devo fare molta attenzione in quest'area! Ti avverto! Alla prossima! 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 La morte sta arrivando, il pecore! Alla prossima! Alla prossima! Alla prossima! Alla prossima! Alla prossima! L'acqua! Ehi! Ho messo in guardia dai serpenti tra l'erba, ma non mi aspettavo questo. Non mi conviene farmi scoprire. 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 Peccato. Ti avremo riempito di draconi prima di ucciderti. Non mi conviene farmi scoprire. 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 Non lo so, non lo so. Non opporre resistenza La setta ottiene sempre ciò che vuole Abbiamo già Deimos Troveremo tua madre e tu morirai Uccidermi è stato un errore Fidarmi di te a Cefalonia è stato un errore Sono la ragione per cui hai lasciato vivo quell'isola La setta ti voleva morto Quale setta? Dove si trova? Non ho mai visto niente di simile Alla pietra che ho trovato addosso del penore Potrebbe essere utile